Sì, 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 mi cambi vanno qua, vada? Perciò sarà, sì. E poi la cucchia come? No, perciò la cuccia. Sì, ok, granted, non c'è però la cucchia, non c'è altro, ma non c'è altro. Sì, non c'è male, è male, è male, è male. Passiamo la cucchia, è male. Passiamo la cucchia. Grazie a tutti.